Un ecosistema da custodire. Il settore terziario in Veneto custodisce il 43% del PIL regionale. Non solo porta molta ricchezza, ma riveste un ruolo importante anche nell'ambito sociale, essendo l'ultimo baluardo di socialità nei piccoli comuni. Proprio per questo Confcommercio Veneto ha presentato il suo patto per lo sviluppo ai candidati alla presidenza della regione, che hanno ascoltato le diverse richieste e illustrato le loro proposte in merito. Le imprese chiedono più risorse, ma soprattutto un tavolo di confronto permanente con la Regione affinché possano essere ascoltati. Il patto per lo sviluppo è un qualche cosa che serve al Veneto, non solo al commercio, al turismo e ai servizi che noi rappresentiamo. È un qualche cosa di importante che i due contendenti hanno in buona maniera sviluppato e di questo ne siamo grati. C'è un pragmatismo di fondo e questo è quello che ci vuole al Veneto per crescere e per essere sempre un player mondiale importante. Formazione sul piano digitale, rigenerazione del suolo urbano e miglioramento delle infrastrutture. Questi alcuni dei punti evidenziati da Confcommercio del Veneto, con particolare attenzione anche sul ricambio generazionale. In Veneto infatti solo il 7,3% delle aziende è condotta da giovani under 35. Bisogna quindi rendere più appetibile il mercato imprenditoriale e investire su una migliore qualità della vita. Abbiamo da una parte molti meno giovani che si affacciano al mondo del lavoro proprio per l'aspetto demografico e dall'altra rischiamo di perdere quelli che ci sono perché non abbiamo strumenti, servizi idonei per favorire un loro inserimento ma anche un loro insediamento dal punto di vista abitativo e dei servizi per l'infanzia. Commercio e turismo sono settori in costante via di sviluppo che devono adattarsi ai repentini cambiamenti della società. In un mondo così mutevole è quindi importante sapersi innovare e trovare nuove strategie per valorizzare il terziario. Da una parte favorire anche l'innovazione dell'offerta, delle modalità di gestione dell'offerta, mettendo insieme la vetrina fisica e quella digitale e su questo i giovani potrebbero svolgere una funzione molto importante, per cui qualificare l'offerta, qualificare la domanda e al tempo stesso riuscire a far sì che i processi di innovazione permeino le diverse azioni e attività non solo della nostra economia, perché questo influisce anche nella vita di tutti i cittadini che dovranno sempre più adeguarsi a processi digitalizzati.